I due ordigni alla storica sede della Lega di Treviso, la procura è terrorismo, gli atti trasferiti alla procura distrettuale di Venezia che ha aperto un fascicolo, si segue la pista anarchica. Sulle bombe al K3, l'attacco alla Lega, l'intervento di Matteo Salvini ieri sera nello speciale 20 e 10, sono imbecilli da curare e da arrestare, commenta Salvini, noi andremo avanti con più energia di prima. E sugli ordigni alla Lega durissimo anche il governatore del Veneto Luca Zaia, atto terroristico, le idee non si combattono con le bombe, continueremo a portare avanti le nostre idee. Aggrediti e minacciati in casa dai banditi, vittima una coppia che vive nel comune di Borgo Veneto, colpo analogo anche nel Veronese. Crollo del Ponte Morandi a Genova, il fotografo Oliviero Toscani interviene sulle polemiche di attacchi alla famiglia Benetton, ingiusto prendersela con i Benetton, come se uno volesse speculare sulla vita degli altri. È passato un anno dal tragico attentato costato la vita al giovane ingegnere Luca Russo, morto nell'attacco di Barcellona. Stasera a Bassano cerimonia di commemorazione. Bombole antincendio, estintori e pure una scala per raggiungere il primo piano delle abitazioni tra le cali di Venezia. Ecco il nuovo mezzo per la sicurezza dei veneziani. Buona giornata, ben ritrovati con la prima edizione dei telegiornali di Antenna 3 Nord-Est. In primo piano anche oggi i due ordigni davanti alla storica sede della Lega, il K3 a Villorba. Secondo la procura è terrorismo, gli atti sono stati quindi trasferiti alla procura distrettuale di Venezia che ha aperto un fascicolo. Ma per tutti gli aggiornamenti ci colleghiamo subito in diretta con Villorba. Vedo in collegamento la nostra Alina Paronetto con Renato Capoi. Alina, buongiorno. Buongiorno Marta, sì, eccoci qua, siamo con il consigliere regionale della Lega Riccardo Barbisan. Buongiorno, proprio ai piedi della scala dove sono stati trovati i due ordigni. Il questore di Treviso Maurizio Dallemura ha ribadito la dinamica del ritrovamento di questi ordigni, una prima esplosione alle prime ore di sabato mattina che i residenti hanno segnalato, un sopralluogo della polizia qui alla sede, di fronte all'ingresso principale non c'era di fatto nulla, quindi si sono verificate anche le banche, i bancomat della zona per capire se questo botto potesse essere fatto risalire a un tentativo di furto. Poi quando sul sito del gruppo anarchico che ha rivendicato questo gesto è stato trovato il comunicato che faceva apertamente riferimento a questo episodio, si è verificato nuovamente con un sopralluogo cosa ci fosse qui ed è stato trovato l'ordigno che poteva ferire. È vero Barbisan, poteva davvero avere conseguenze gravi questo episodio. È un ordigno che quando è stato fatto brillare ha lasciato delle conseguenze importanti alla porta, che va bene ha rotto il vetro e questo era abbastanza prevedibile, ma ha lasciato dei segni molto profondi su una lamiera e possiamo immaginare cosa avrebbe fatto su una gamba o sul torace della persona che inavvertitamente avesse aperto quella porta, e forse avrebbe anche rischiato la vita, comunque sicuramente avrebbe avuto conseguenze molto gravi. Questo ordigno conteneva al suo interno pare dei chiodi e dei pezzi di metallo, quindi era congegnato non per spaventare ma per fare male, e questo è quello che ci preoccupa. Ecco, io pregherei la regia, i colleghi della regia, di mandare in onda il contributo con le dichiarazioni del Presidente Zaia, subito intervenuto su questo gravissimo episodio. Sentiamolo. Direi di non liquidarlo come una cosa da quattro ragazzi che non sapevano cosa fare durante Ferragosto. È un fatto delinquenziale, un atto di terrorismo, si esce dall'alveo dell'anarchia che è un concetto filosofico, ideologico, che si può non condividere, ma comunque esiste, c'è chi è anarchico e non condivide nulla dell'organizzazione dello Stato, però da qui a fabbricare due ordigni, dei quali uno dei due caricato con dei chiodi per cui poteva quantomeno ferire se non ammazzare delle persone, direi che è gravissimo, un fatto gravissimo, va condannato senza se e senza ma. Per noi questo è un elemento di preoccupazione. Non ci fermeranno, le idee non si combattono con gli ordigni, con le bombe, con la violenza. Spero che non accada più, ovviamente un appello a tutti i militanti e ai sostenitori, se vedono cose che non funzionano, di segnalare e anche di fare attenzione. La democrazia ci permette
di tanto in tanto a naturale scadenza o più o meno di poter scegliere con le elezioni democratiche i nostri rappresentanti, e non può funzionare che adesso il nuovo corso è che se hai qualcuno a Roma che non ti aggrada al governo cominci a mettere gli ordigni in giro per le sedi del partito. Non funziona così. Vorremmo non avere situazioni di intensificazione della sicurezza, di vigilanza, di scorte, di quant'altro, vorremmo vivere come persone libere. Del resto non è che facciamo dei danni o facciamo del male, ci stiamo occupando di portare avanti un'idea di paese, di organizzazione del paese e di governo, che è un'idea assolutamente che abbiamo presentato ai cittadini. I cittadini ci hanno premiato con un consenso che è stato plebiscitario quasi, no? Cioè fiume in questi territori. Purtroppo è il segno dei tempi, però non ci dobbiamo omologare a questo segno dei tempi, quindi per noi domani sarà come prima e più di prima. Così dunque il Presidente Zaia, Lega che rappresenta in questo momento lo Stato e il Governo evidentemente agli occhi di questi dei presunti autori di questo gesto, tra l'altro Lega che viene colpita non in una grande città ma in un centro tutto sommato periferico, e questo lascia pensare. Beh, questo ci lascia parecchio attoniti, perché eravamo sempre abituati a leggere sui giornali di questi episodi che capitavano nelle grandi città, a Milano, a Torino, a Bologna o a Roma, insomma, dove gli anarchici hanno una storia, una tradizione purtroppo, e invece essere balzati agli onori della cronaca come Treviso per questo fatto che il questore ha definito di terrorismo, mi pare di aver letto dalle dichiarazioni del questore, non ci fa per niente piacere. Era un Ferragosto di pace, di calma, un momento di riposo per i trevigiani e anche per la nostra comunità, che comunque raduna tra militanti e sostenitori alcune migliaia di persone, e stavamo aspettando la ripresa autunnale per le nostre attività, i nostri progetti amministrativi e politici, in un momento così di pace, di serenità, anche dovuta dal Ferragosto. E questo Ferragosto insomma è stato un po' scosso, ce lo ricorderemo a lungo, direi sì. Ecco, tra l'altro appunto alle cronache nazionali anche per l'intervento del Ministro Salvini, che ha detto non ci fermeranno. Ministro Salvini che è intervenuto ieri sera in diretta nel speciale 20:10 che la nostra emittente ha voluto realizzare proprio su questo episodio, quindi prego la regia di farci ascoltare cosa ha detto ieri sera in diretta ad Antenna 3 il Ministro Salvini. Sono dei poveretti che vanno curati, perché chi nel 2018 farnetica di guerra, di attacco allo Stato, alla democrazia, bruciare, devastare, e abbasso i lavoratori, gli imprenditori, i partiti, e poi ovviamente il solito ritornello che la Lega è razzista, è fascista, è brutta, è cattiva. Sono dei disadattati, sono persone che hanno dei problemi, che vanno curati e che vanno arrestati, perché comunque il secondo ordigno poteva far male soprattutto ai poliziotti che sono intervenuti, che questi mentecati chiamano sbirri, e io vorrei sapere se venissero aggrediti o venisse aggredito un loro parente chi chiamerebbero i marziani. No, penso che chiamerebbero polizia o carabinieri, e quindi spero che le indagini vadano avanti e che questi sono pochissimi, sono pochi deficienti rimasti sulla faccia della terra che aspettano la rivoluzione anarchica, socialista, comunista o che so io. Però è giusto che vadano puniti, perché chi usa le bombe, i chiodi, le viti per esternare le sue idee è un deficiente che va curato, ma che va anche rieducato. Detto questo, se pensano di spaventare me, la Lega, il sindaco di Treviso, Luca Zaia, i militanti, i veneti o gli italiani in generale, hanno sbagliato a capire, anzi. Ognuno di questi gesti idioti mi dà ancora più voglia di combattere con forza i delinquenti, i mafiosi, gli scafisti, i criminali, gli spacciatori, cosa che da 2 mesi a questa parte sto facendo con tutto l'impegno possibile e mi sembra anche con buoni risultati. Così dunque il Ministro Salvini. Adesso ci sono indagini in corso da parte della Procura di Venezia a cui competono i reati, presunti reati di terrorismo. Qual è l'aspettativa, l'appello che lanciate?
Ma no, è quello della massima fiducia nei confronti delle istituzioni. Alla fine anche i partiti sono istituzioni, ci sentiamo in questo momento molto uniti a polizia, carabinieri, magistratura e a tutto il mondo politico che ci ha espresso la solidarietà. Siamo tutti sotto attacco, oggi di più la Lega perché rappresenta maggiormente lo Stato, essendo un partito al governo, però dal comunicato gli anarchici ce l'avevano con tutto il mondo, con gli operatori dell'informazione, con i giornalisti, con i partiti, con la polizia eccetera, quindi noi abbiamo una massima disponibilità nei confronti delle forze dell'ordine, soprattutto degli inquirenti, per cercare di assicurare la giustizia a queste persone che non vedo in quali altri termini possano essere convinte a smettere di fare queste azioni criminali se non stando dietro le sbarre, insomma. Ecco, ieri sera tra l'altro, come detto, abbiamo dedicato proprio a questo episodio, su cui torneremo naturalmente a lungo anche nei telegiornali di questa sera, una lunga diretta dello speciale 20 e 10 che la nostra emittente appunto ha voluto realizzare per approfondire questo gravissimo episodio accaduto. Vediamo. Da segretario, dopo questo attentato, come ripartire e da domani che cosa guardare? Ma non è che noi dobbiamo ripartire, non ci siamo mai fermati, quindi continuiamo come ieri e sarà così oggi, sarà così anche domani. Nel cuore della Lega colpita ma non piegata, nel cuore dei fatti. Ieri sera 20-10 speciale, oltre 2 ore di diretta per parlare con i protagonisti dell'attacco al K3. Qua abbiamo conseguito tantissimi successi, abbiamo avuto anche qualche sconfitta, ma qua è dove noi ci ritroviamo, soprattutto quando siamo in momenti di difficoltà, e questo è un momento di difficoltà, ma nelle difficoltà noi riusciamo a trovare la forza, la coesione, anzi queste cose ci uniscono. Collegamenti e ospiti in studio, le inquietudini del sindaco di Treviso Mario Conte e del deputato del Carroccio Dimitri Coin. Qui non si voleva mandare un messaggio, una semplice minaccia, qui si voleva colpire qualcuno e far del male, e quindi la riflessione deve essere veramente molto profonda e molto attenta sugli effetti che possono avere anche certi strumenti mediatici. Io mi riferisco molte volte ai social network, che tendono veramente ad amplificare di molto in negativo le situazioni, quindi la parola responsabilità credo che oggi debba essere la parola che ci deve legare tutti in modo bipartisan. Io sono convinto che in questa occasione si sia andati oltre, e quando si alza il livello in questo modo penso che davvero sia poco trevigiana la cosa, e quindi si possa andare oltre. Si sono mossi come dei professionisti. Il K3 è il simbolo della provincia di Treviso della Lega Nord, però Treviso è il simbolo della Lega. La solidarietà del PD con il segretario provinciale Giovanni Zorzi e del Movimento 5 Stelle con il consigliere regionale Simone Scarabella. Il tema è più complesso, più generale, cioè una situazione in cui viviamo appunto tempi difficili in cui la democrazia è messa complessivamente a rischio da tutta una serie di fattori, da questo clima, da questo incitamento all'odio costante. Quindi bisogna chiaramente essere noi politici per primi a cercare di abbassare i toni e evitare che possano succedere poi che parti scatenati prendano brutte strade che portano ad esempio alle bombe di quest'oggi. Siamo appunto al di fuori della ragionevolezza qua, quindi veramente io mi auguro che non ci sia nessuno che provi ad imitarle, né questi gesti né altri tipi di gesti che stanno avendo anche quella una seria imitazione di gente che si diverte a sparare con le pistole ad aria compressa addosso a questo o a quello. E la rabbia di chi questa sede storica l'ha voluta e creata e non vuole sentirsi prigioniero in casa sua. Io se dovessi avere di fronte queste persone allora, non gli dico niente, li manderei direttamente in galera. No, non c'è niente da dire, non c'è ma sono loro che praticamente rompono il contatto, rompono il colloquio con grande vigliaccheria e fanno delle cose che sono soprattutto non solo antidemocratiche ma sono lesive della persona umana.
Questi dunque le voci raccolte ieri, altre ne stiamo raccogliendo oggi. Io ringrazio il consigliere Barbisan che ha dovuto salutarci. Qui al K3 c'è un via vai di militanti anche questa mattina, abbiamo visto l'auto della polizia anche arrivare, perché naturalmente la prefettura ha potenziato i controlli alle sedi del Carroccio di tutta la provincia. Naturalmente io per ulteriori aggiornamenti vi do appuntamento ai telegiornali di questa sera, e se non ci sono domande da studio restituisco la linea. Grazie Lina Paronetto e Renato Capoia per questo collegamento. Naturalmente torneremo ad aggiornarvi su questa vicenda nel corso delle prossime edizioni dei nostri telegiornali, a partire da quella del Veneto alle 18:30. Proseguiamo con gli altri servizi di oggi, andiamo nel Padovano perché dobbiamo registrare l'ennesima rapina in casa a 2 anziani coniugi. Sentiamo. Momenti drammatici nelle ultime ore di una serata di festa, una brutale rapina su cui stanno indagando i carabinieri di Este. Erano circa le 22:30 quando nel casolare in aperta campagna, dove vive una coppia di anziani, è suonato il campanello di casa. Lui 79 anni è andato ad aprire, lei 69 è rimasta in casa. Pochi attimi e nell'abitazione sono entrati 2 banditi, il volto coperto. Minacciati con un piede di porco, i 2 anziani sono stati spinti e chiusi in cucina. I ladri intanto hanno iniziato a passare al setaccio la casa. Alla fine fuggiranno con le fedi nuziali, salendo a bordo dell'auto del complice in attesa, lasciando nel panico la coppia che immediatamente fa scattare l'allarme. Un colpo fotocopia. Erano circa le 20 quando a Castagnaro, nel Veronese, a pochi chilometri di distanza, una rapina identica era stata messa a segno ai danni di un'altra coppia. Ed ora il crollo del ponte Morandi a Genova e l'attacco ai Benetton. Interviene il fotografo Oliviero Toscani. Sono dispiaciuto soprattutto per il destino e l'ingiustizia, sì, il destino e l'ingiustizia per tutte le bugie che la gente racconta. Secondo il fotografo, intervistato dal Corriere della Sera, è ingiusto prendersela con i Benetton, come se uno volesse speculare, dice, sulla vita degli altri, ma se loro sono delle persone serissime, sì, sono sempre stati seri, hanno sempre fatto le cose al massimo, e lo dico io che ci ho lavorato insieme, perché questa cattiveria, che popolo frustrato quello italiano, che popolo infelice, si sfoga Toscani, che tra l'altro questa mattina doveva passare proprio sul ponte crollato. Da fotografo e da uomo di immagine posso dire questo: prosegue, siamo un popolo di infelici, incattiviti, ce l'abbiamo con la nostra condizione, secondo me è per colpa nostra, ma allora prendiamoci a sberle per strada, sarebbe più sano a questo punto, conclude Oliviero Toscani. E continuiamo a parlare della tragedia di Bologna, perché tra le vittime accertate c'è anche un vicentino. Si tratta di Vincenzo Licata, 58enne, autotrasportatore, originario della Sicilia ma da tanti anni residente a Vicenza. Sentiamo. Noi abbiamo provato a chiamarlo, tutto il resto, però non rispondeva. Comunque dalle immagini qualcosa avevamo intuito, poi non rispondendo sapevamo che la tratta era quella e speravamo sempre che fosse vivo. C'era anche lui nell'inferno di cemento e lamiere di Genova, Vincenzo Licata, 58 anni, autotrasportatore, originario di Grotte in provincia di Agrigento, ma vicentino d'adozione dalla fine degli anni '80. Una speranza che si è infranta irrimediabilmente quando a suonare alla porta di casa sono arrivati gli agenti della polizia di Vicenza, che hanno comunicato alla famiglia che Vincenzo non ce l'aveva fatta scampare al crollo del ponte Morandi. Si è trovato nel posto sbagliato, al momento sbagliato. Doveva rientrare quando? In serata, perché era comunque Ferragosto, voleva approfittare degli ultimi giorni prima delle feste, poi doveva stare a casa un paio di giorni per stare con mia mamma. Era partito lunedì per quello che doveva essere l'ultimo viaggio prima di Ferragosto. L'impegno di quel giorno della cooperativa di trasporti di cui era socio era un carico d'acqua dal Piemonte a Livorno, passando per quel maledetto ponte, una strada che conosceva bene, ma il destino questa volta ha deciso per lui. Una cooperativa aperta da non molto, dopo anni come dipendente pubblico alle Poste di Vicenza, il miraggio della pensione per poi potersi dedicare alla sua passione. Amava la musica,
infatti lo conoscono tutti, tantissime bande, Vicenza, Verona, la Dunata degli Alpini, andava sempre. In serata la moglie Filomena Mulè con i figli Laura e Stefano, 30 e 26 anni, e il nipote Salvatore Mulè partiranno alla volta di Genova per i funerali di Stato, poi il rientro a Grotte nella sua amata Sicilia, ma non mancherà una cerimonia in suo ricordo anche per tutti gli amici di Vicenza che lo conoscevano. Lo stesso primo cittadino Francesco Rucco ha espresso le proprie condoglianze e quelle dell'intera città alla famiglia di Vincenzo Licata. Linea alla regia ora per la pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta con la prima edizione dei nostri telegiornali. Oggi è passato un anno dall'attentato a Barcellona, terribile attentato costato la vita anche ad un giovane ingegnere di Bassano, Luca Russo, e la città non dimentica questa sera una cerimonia di commemorazione. Sentiamo. Un anno esatto da quel 17 agosto 2017, quando alle 17 lungo la Rambla, nel cuore di Barcellona, un furgone si lanciò contro la gente. Fu una strage, 16 morti, decine di feriti. Tra le vittime il bassanese Luca Russo, l'ingegnere di 25 anni, in vacanza con la fidanzata Marta Scomazzon. La sua morte segnò e continua a segnare un'intera città. Quell'attentato terroristico colpì inevitabilmente a chilometri di distanza anche Bassano. L'intera comunità stasera alle 7 si stringerà nella chiesa di San Francesco in una cerimonia religiosa di commemorazione celebrata dall'abate di Bassano Andrea Guglielmi in ricordo di Luca. Un ricordo che la sua Bassano ha voluto rendergli in più occasioni durante quest'anno, dall'intitolazione di una sala in biblioteca a spazi in quartiere, Cabaroncello, sino alla borsa di studio da parte dell'Università di Padova, dove il giovane ingegnere aveva studiato. West Nile nel Veneto orientale, psicosi con disdette anche negli alberghi del litorale. Ci aggiorna al telefono Anna Maria Parisi. Sì, buongiorno dal litorale veneziano dove è psicosi West Nile. Arrivano infatti qui le disdette negli hotel della prima spiaggia veneta, ma anche decine di richieste di informazioni, soprattutto dai turisti d'Oltralpe, in particolare dall'Austria e dalla Germania, dove i casi legati alla febbre del Nilo nel Veneto orientale hanno avuto purtroppo per fortuna dall'altra parte da un punto di vista mediatico un ampio riscontro appunto mediatico, questo tra riviste e siti web. Quanto è bastato tuttavia per far scattare una forte preoccupazione, ma anche le prime disdette, ad oggi una manciata, ma in ogni caso un fenomeno che Comune, Associazione Iesolana Albergatori non vogliono trascurare, anche perché nelle ultime ore le richieste di garanzie avanzati dagli ospiti teutonici sono decisamente continue. A destare preoccupazione ovviamente sono gli 8 casi di contagio registrati nel Veneto orientale, 18 in tutta la provincia di Venezia, lo ricordiamo, e 84 in Veneto con 3 decessi. Ma anche il fatto che a fine luglio le prime larve di zanzare infette sono state isolate a Ceggia, Caorle e appunto Jesolo. E per il momento appunto da Jesolo è tutto, restituisco la linea allo studio. Proseguiamo andando a Vicenza perché è giallo alla caserma Ederle, morta una soldatessa, aperta un'inchiesta. È giallo in caserma a Vicenza, muore una donna americana in forza al comando USA della Ederle, ma i dettagli restano ancora avvolti nel più stretto riservo. Sono tutte da chiarire quindi le cause vere del decesso. Stando ad alcune indiscrezioni, la soldatessa avrebbe avuto un aborto nelle scorse settimane e sarebbe stata poi sottoposta a trasfusioni. Quindi nella notte tra giovedì e venerdì le sue condizioni si sarebbero aggravate tanto da condurla verso l'ospedale San Bortolo, dove la donna però è arrivata già priva di vita. Solo l'autopsia a questo punto potrà far luce sulla tragedia. Adesso il nuovo mezzo di soccorso in dotazione ai vigili del fuoco della sede portuale di Santa Marta a Venezia consentirà appunto il soccorso anche nelle strette calli veneziane. Vediamo.
Eccolo il mezzo antincendio che pesa poco più di 2 tonnellate, studiato per muoversi anche sui Masegni, un piccolo veicolo ma perfetto per i fragili spazi veneziani, il nuovo mezzo di soccorso tecnico urgente pronto per entrare in azione in caso di emergenze e in dotazione ai vigili del fuoco, allestimento che prevede bombole antincendio, un dispositivo schiumogeno, autoprotettori, estintori e una scala in alluminio in grado di raggiungere il primo piano delle abitazioni di Venezia, furgoncino che permetterà al personale del 115 di essere subito operativo in un'area in cui non c'è ancora la rete antincendio, veicolo che permette altresì ai pompieri di poter intervenire anche sul Ponte della Libertà nell'eventualità che sia interdetto ai mezzi provenienti da Mestre, dove fino a prima gli uomini del soccorso potevano muoversi praticamente solo a piedi o in barca. In questi mesi, con il personale del 115 formato all'utilizzo del mezzo, i tecnici di Cafarsetti hanno verificato la percorribilità della zona di Santa Marta, dove l'autorità portuale ha concesso gli spazi per il posizionamento di un container a uso rimessa. Ed è tutto per questa edizione, io vi ringrazio per essere stati con noi. In chiusura come sempre le previsioni del tempo per le prossime ore. A tutti un buon pomeriggio. Ben ritrovati al meteo. Prosegue il bel tempo in prevalenza stabile sulle nostre regioni, ma vediamo il dettaglio. Sul Veneto sarà ampiamente soleggiato ovunque al mattino, con il cielo che si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso ovunque. Col passare delle ore tempo via via più instabile sui settori alpini, con qualche breve acquazzone di calore. Temperature minime tra 18 e 21 gradi, valori massimi compresi invece tra 27 e 33 gradi circa. Spostiamoci ora a vedere che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Poche novità, anche sulla nostra regione il tempo sarà asciutto e stabile, con ampio soleggiamento su tutti i settori. Il cielo sarà sereno o al massimo poco nuvoloso ovunque. Temperature minime tra 18 e 20 gradi, valori massimi compresi invece tra 30 e 32 gradi circa. Infine la situazione meteorologica del Trentino Alto Adige. Sarà una bellissima giornata all'insegna del bel tempo, con ampio soleggiamento su tutti i settori della nostra regione, salvo per isolati acquazzoni al pomeriggio, specie sui settori alpini di confine. Temperature minime sui 17 gradi circa, valori massimi compresi invece tra 31 e 33 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci.